Il Sacrario Militare della Santissima Trinità di Schio ha ospitato le celebrazioni provinciali del 4 novembre. Tra le lapidi di circa 5.000 caduti della Prima Guerra Mondiale, le massime autorità civili e militari dell'area iberica si sono radunate in questo posto sacro in occasione del centenario dalla sua inaugurazione. La meta finale del corteo che ha sfilato per le vie del centro addobbate di tricolori. Alla lettura dei messaggi del Presidente della Repubblica e del Ministro della Difesa è poi seguita la celebrazione della messa in suffragio dei caduti di tutte le guerre, una cerimonia a cui hanno partecipato gli studenti degli istituti comprensivi e quelli di scuola secondaria di secondo grado di Schio, tra i giovani anche la banda del Liceo Musicale Pigafetta di Vicenza e del coro Monte Pasubio. La novità di celebrare la cerimonia in questo sacrario è stata espressamente voluta dal prefetto, l'inizio di un preciso ciclo di commemorazioni. Abbiamo deciso di celebrarlo nella città di Schio per iniziare un tour, un giro fra i sacrari più importanti della provincia, che non a caso nel gonfalone porta i 4 sacrari più noti di questa meravigliosa terra, proprio per aprire la celebrazione ai territori che, non essendo il capoluogo, cioè Vicenza, sono spesso un po', non dico dimenticati, ma insomma in secondo piano. Sottolineerei anche quello che è stato detto da più relatori in questa mattinata, quindi come la pace non sia semplicemente assenza di guerra, ma la necessità di costruire una relazione tra i popoli e tra le nazioni. E ancora più importante come sicuramente non c'è più l'assetto di guerra verso gli altri, ma c'è una volontà di difesa. Ma difesa significa anche prepararsi a difendere la nazione, e questo è il dovere di ogni cittadino. È stato ricordato l'articolo 52 della Costituzione, che dice che tutti quanti come cittadini dobbiamo impegnarci, è il nostro dovere per mantenere la pace, e credo che questo è il segnale che noi adulti oggi insieme con i ragazzi abbiamo dato anche alle classi che non hanno potuto partecipare oggi.